Ah, il cane del mio stupido vicino abbaia tutto il giorno. Quanto odio i cani. Li odi? Sì, sono solo dei piccoli bastardi bavosi e rompiscatole. Non sono decisamente un amante dei cani. Oh, nemmeno io. Gli amanti dei cani sono insopportabili. Wow, che carino questo appartamento. Questo è il tuo cane? Sì, non è il cucciolotto più adorabile e dolce del mondo? Guardalo quanto è carino. Sì, è molto carino. Sì, è carino. Sì, è carino, carino, carino. Guardalo, guardalo, guardalo. Ok. Guardalo! Guarda che musetto! Avanti! Guarda che musetto! Guardalo! Guarda questo musetto!